Amici di Sportissimi, buon pomeriggio qui da Marco Genduso per commentarvi la quarta giornata di campionato Serie C2 che vedrà affrontarsi il Palermo Futsal Club e l'Altofonte. Giuseppe Zangara, che è anche l'uomo più importante al momento, 7 gol in campionato, risultando il secondo miglior cannoniere di questo girone, mentre soltanto Gugliaro che ha colpito in ben 2 occasioni la scorsa partita proprio i rosanero. Nel frattempo è tutto pronto con Fiorentino dal primo, la Fiora Pisani, Chinnici, e inizia anche il match con Chinnici che si appoggia subito da Antonio Pisani che la controlla, torna ancora dal proprio numero 10. È uno schema per Morello che calcia sul secondo palo. Mirko Flaccomio in spaccata ed esulta con i compagni, poi forse anche un'esultanza, la fusione di Dragon Ball per essere precisi, e dopo 1 minuto e 49 secondi è subito vantaggio Altofonte. Oggi un brutto forfait invece dell'ultima ora per Ciccio Catania, uno dei giocatori più in forma al momento. Tanto Pisani, la palla va fuori non di molto, ma grande giocata con Chinnici. Suo inizio, la Fiora, buon pallone, tacco per Pisani e poi il palo, ma adesso tanta sfortuna, ma che palla ha dato Vito la Fiora. Rimane lungo Pace, questo è un buco difensivo, non lo sfruttano i rosanero, lo fa adesso Chinnici con Franco e invece lo sfruttano perfettamente Nazareno Franco, il primo gol in maglia rosanero sulla magia incredibile del solito Lorenzo Chinnici. 1-1. Chinnici cerca la porta, è una buona conclusione quella dell'ex Delfini. Intanto dentro anche Nicchia. Chinnici schema per la conclusione di Gennaro col piattone, palla fuori, non era male. Poi Deli a cercare pasta sulla velocità, la controlla anche molto bene, Gennaro lo stoppa con semplicità. Poi Franco, vediamo se fa l'1-2. Franco in mezzo a due riesce a passare via, bella giocata. Franco alla per Gennaro, Delia, parata perfetta del portiere che ha salvato i suoi, ma vicinissimo il Palermo Futsal Club al raddoppio. Chinnici sbaglia il dribbling questa volta, pasta, si autolancia, Franco è scivolata. È un giocatore diverso rispetto alla scorsa partita, scambia con Gennaro, fa sportellata anche con la difesa, Gennaro, Deli ancora, e poi cerca di rimetterla in mezzo con Castellese che invece ritorna a giocare subito il pallone, scivolata di Franco, lo salta Castellese, non c'è nemmeno un momento di pausa, Cali blocca, zona dorsale, aveva stoppato questo pallone Barranca. Fiorentino sterzata, buona giocata, può calciare col destro, calcio! Ecco il primo gol di Emanuele Fiorentino, rientra con il destro e poi calcia perfettamente alle spalle di Delia e fa 2-1. Ecco il nuovo calciatore con la maglia 27, Emanuele Fiorentino. 2-1. Fiorentino su pasta, scarica per la Fiora, palla di ritorno a Fiorentino e doppietta di Emanuele Fiorentino. Si presenta così al Dojo Stadium, si presenta con una doppietta ed è 3-1. Ma che palla di capitano Fiora, va sul mancino, Lopez mette una pezza, poi Zangara, Calì e poi gli dà 2 passi. Ecco Castellese che risponde in tap-in, 3-2, riaperta la gara. Pisani, palla di ritorno per Lopez, Delia fa un miracolo assoluto, poi restivo con l'esterno verso Zangara, lavora bene il pallone, poi lo sbaglia perché il passaggio non è dei migliori. Franco, Vivarelli calcia, era un buon tiro con di Luca Vivarelli, palla fuori, non di molto. Adesso invece credo che non ci salveremo dalla pioggia. Chinnici in anticipo, poi Franco scambia con Chinnici e sul mancino c'è il taglio di Gennaro, vede invece Franco, la calcia, mette in mezzo Gennaro! Come giocano benissimo questi ragazzi! Gabriele Gennaro fa il poker, cuore verso la telecamera, ma che palla di Chinnici, e poi successivamente di Nazareno Franco. 4-2. Restivo vuole centralmente, poi sfonda anche il suo avversario, tocco morbidissimo e Restivo passava per fare un super gol, grande giocata del 7. La difende in mezzo a 2 maglie, riesce a servire Lopez e poi butta in avanti il pallone, Fiorentina non la tocca. E poi va bene così, perché sotto la pioggia, sotto il temporale, vince il Palermo Futsal Club e inizia adesso la sua rincorsa verso il primo posto con questi 3 punti importanti. Vittoria con il risultato di 4-2 contro un buon Altofonte.